Hello my beautiful friends and welcome back to my channel. Today I decided to do something a little bit different. I would like to introduce you to Italian poems and my favorite ones. So I decided for this video, of course I'm going to read the poems in Italian, but I'm not going to put any subtitles because I would like you to feel the poem at two levels. First, I would like you just to listen to me. So listen to the words, let them soak in and try to understand the meaning. After, if you wish, I would suggest you to listen again to the poems, but with the text that I'm going to put in the description box below. So you can compare the sounds to the actual text. Bear in mind that this is a poem, a sense of language is different. It's not as you something that you would use in a daily conversation, it's not informal, it's very poetic. I'm not going to give any explanations on the poems because I would like you to focus on the words. Whatever is your Italian level, I would like you to give me an interpretation of what it means and what you felt while you were listening to the poems, because in my opinion it's not just about the meaning, it's also, and especially when you study Italian as a foreign language, it's also about the sounds and the beauty of the language, as in the sounds. So I have here my phone and I'm going to read the poems. The first one is called Ho sceso dandoti il braccio by Eugenia Montale. Ho sceso dandoti il braccio almeno un milione di scale e ora che non ci sei è il vuoto ad ogni gradino. Anche così è stato breve il nostro lungo viaggio. Il mio dura tuttora, né più mi occorrono le coincidenze, le prenotazioni, le trappole, gli scorni di chi crede che la realtà sia quella che si vede. Ho sceso milioni di scale dandoti il braccio. Non già perché con quattro occhi forse si vede di più. Con te le ho scese perché sapevo che di noi due le sole vere pupille, sebbene tanto offuscate, erano le tue. I'm not going to give any comment on this poem. I just bear in mind they're my beautiful favorite ones. So I love them. Let's go to the second poem, longer. It's called La pioggia nel pineto by Gabriele D'Annunzio, and you really need to listen to the sounds, to how the words flow in this poem. Here we go. Taci, sulle soglie del bosco non odo parole che dici, umane, ma odo parole più nuove che parlano gocciole e foglie lontane. Ascolta, piove dalle nuvole sparse, piove sulle tamerici salmastre ed arse, piove sui pini scagliosi ed irti, piove sui mirti divini, sulle ginestre fulgenti di fiori accolti, sui ginepri folti di coccole aulenti, piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude novella, sulla favola bella, che ieri ti illuse, che oggi mi illude, Guernione. Odi, la pioggia cade sulla solitaria verdura, con un crepitio che dura e varia nell'aria, secondo le fronde più rade, men rade. Ascolta, risponde al pianto, il canto delle cicale, che il pianto australe non impaura, nel ciel cinerino, e il pino un suono, e il mirto altro suono, e il ginepro altro ancora, strumenti diversi sotto innumerevoli dita. E immersi noi siamo nello spirito silvestre, d'arborea vita viventi, il tuo volto ebro è molle di pioggia come una foglia, e le tue chiome uliscono come le chiare ginestre, o creatura terrestre che è nome Ermione. Ascolta, ascolta. L'accordo delle aeree cicale, poco a poco più sordo, si fa sotto il pianto che cresce, ma un canto vi si mesce più roco, che di laggiù sale, dall'umida ombra remota. Più sordo e più fioco s'allenta, si spegne.
Sola una nota ancora trema, si spegne, risorge, trema, si spegne. Non so de voce del mare, or so de su tutta la fronda crosciare argentea pioggia che monda, il croscio che varia secondo la fronda più folta men folta. Ascolta. La figlia dell'aria è muta, ma la figlia dell'imo lontana, la rana, canta nell'ombra più fonda, chissà dove, chissà dove. E piove sulle tue ciglia, Ermione, piove sulle tue ciglia nere, sì che par che tu pianga, ma di piacere, non bianca, ma quasi fatta virente, par da scorza tuesca. E tutta la vita in noi fresca o lente, il cuore nel petto è come pesca intatta, tra le palpebre gli occhi sono come polle tra l'erbe, i denti negli alveoli non come mandorle acerbe. E andiamo di fratta in fratta, or congiunti or disciolti, e il verde vigore lude ci allaccia in alleoli, ci intrecchia a ginocchi, chissà dove, chissà dove. E piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri, che l'anima schiude una bella sulla favola bella, che ieri mi illuse, che oggi ti illude, Ermione. That's the second beautiful one. Just whenever you listen, if you decide to listen to this video again, make sure to read the text at the same time. The lexicon may be more difficult than the previous one, but just focus on the sounds and on the flora and on how this makes you feel. Let's go to the third one called Ed è subito sera by Salvatore Quasimodo, and it's very short, but in my opinion very powerful. Ognuno sta solo sul cuor della terra, trafitto da un raggio di sole, ed è subito sera. That's it, guys. These are one of the, just three of my favorite poems. There are others, there are plenty of them that I love, but I think that these three, in terms of flow, in terms of sound, in terms of meanings, they are my favorite. I would love to hear your opinion. What you liked the most, what you didn't like, what you understand, what it was more difficult. If you could get an idea of the meaning and of the interpretation from the sounds, if you had to carefully read the text. Again, this is for whoever is learning Italian, doesn't matter what is your level, but you can try, you can make your guess, and I would love to hear your opinion. As always, thank you for watching, and I'll see you in the next video. Bye!